Signore e signori, buonasera. La Corale Grand Combin percorrerà questa sera la strada della dolcezza. Una dolcezza mai uguale e vista nelle sue mutevoli vesti, forma di espressione nascosta dentro di noi, che spesso nel prossimo non riconosce gemella. A volte il cuore nel sentire rimane celato e toglie il fiato per troppa bellezza. Messaggeri della dolcezza saranno quattro verbi, quattro chiavi di lettura, quattro stagioni dell'animo. A voi il primo, infondere. Nella poetica del Boiardo, letterato del XV secolo, il motore di ogni cosa è l'amore. Ad un'attenta lettura di questa canzonetta amorosa affiora non l'amore come ideale cortese, ma un amore umanizzato attraverso la traslazione con la natura. L'amore è cioè infuso alla natura, un umanesimo della natura, che ha sembianza di fanciulla dolce, un infuso di muta dolcezza. Già mi trovai di maggio. Verbo secondo, consolare. Una medievale madre, davanti ai cui occhi si consuma la tragedia di un re che torna morente dalla guerra, ignaro di essere presto anche un padre. Ma morte sopraggiunge. La terra accoglierà anche il corpo dell'amata e mai futura madre, che sembra invocare un Liebestod, la morte per amore, approdo finale di Tristano e Isotta, mito anch'esso come quello del re Rinaldo, risalente al XII secolo. Anche qui la dolcezza è muta, ed attraverso i gesti di una madre che consola chi non può sottrarsi al tragico destino. È muta perché non ha bisogno di spiegazione. Canto non dolce, ma che di dolcezza canta. Le roi Renaud de guerre revient. Thank you.
Verbo terzo, stupirsi. Passeggiata a cogliere funghi nel bosco, occhi tesi a scorgere, a sondare tra le varietà di verde. La biche, un rododendro affettuoso, a conca, raccoglie lo sguardo fermo ed impaurito di un cerbiatto. Nel momento sospeso di meraviglia emerge la paura dei suoi occhi, specchio di foreste anziane. Emerge la magrezza dei suoi arti, peraltro capaci di interminabili balzi. Ed è subito stupore. Una dolcezza visiva, che sta nella gracilità dunque. Ma negli occhi del gracile c'è fuoco e c'è prodigio. La biche. Verbo quarto ed ultimo, sfidare. Una filastrocca per bambini, un scioglilingua, un girotondo impazzito sulla storia di una regina che desiderava che l'acqua bagnasse il suo castello. Per realizzare le sue fantasie coinvolge il capitano delle guardie, al quale ordina di cercare l'acqua in luoghi incantati, laddove cresce l'erba menta e l'erba amara. Ma non è nient'altro che una sfida, quella della regina, che nasconde un amore segreto e preteso. È la dolcezza che non c'è. Ma ogni fiaba ha un lieto fine, visto che, vincendo la sfida, il capitano delle guardie potrà amare, questa volta sì dolcemente, una timida contadina. San Matteo. La corale vi dà appuntamento a domani nella splendida cornice di Sant'Orso. La musa fonda, la musa nera, e capitano bene.
prima onda, con l'erba ventola diventa bionda, col primo giallo della mattina, e capitano beve l'acqua fina.